Grazie a tutti Mi restano solo 36 ore, solo insieme possiamo risolvere il caso Qui non si tratta di quanto tu lo desideri, ma di quanto tu sia in grado di farlo Io sono un vero poliziotto Non mostrare mai il tuo lato debole Voi coniglie, ti siete così emotivi No, no, no! Non mollare la presa! Ora mollo l'ho presa! Cosa? Ci saremmo pure evolute, ma in fondo restiamo sempre Annamal! Partirà l'ululato di massa! No! È tutto nudo! Oh certo, è un club naturalista E andate giù